Ma non c'è un cazzo che stanno provando? Ma va? Ascolta, lo danno come sei lì Sei bimichia, però sette metri sopra il chiodo Sì, adesso sei qui Non esiste niente Ah, così, così, Gabri, sì Allora non esiste, eh Vitti, guarda com'è spalmato, c'è l'uccello contro lo spigolo Ascolta, non ti dico cosa sembra Ok, puoi copiare il destino Va bene? Sì Puttana, Eva Siamo provati dal blocco di prima Dai, dai, duro, duro Fa figuracce, puoi fare il destino Poco più su è buono, eh Sì Poi portaci subito un po' nel destino Sì, Gabri Ostrega, ragazzi, che tentativo Sì Sì Senza mani Senza mani, hai detto che lo fa solo con i piedi al tuo giro Sì, fai lo scemo che adesso il bello deve ancora arrivare Chiedo di dove hai la mano, mi sa, Gabri Forse è anche più alto Lancia solo la piatta No, ci sono, ci sono, Gabri Ci sono un sacco di gente che ti para Ma tu buttati un po' in fuori Ma tu buttati un po' in fuori, eh Tu fermami, Silvia, tu fermami Sì, sì Mi sposto io se ti butto giù, guarda Sì, Gabri Dai che buona piatta destra Com'è? Buona, buona Però la terza è quella lì Ma guarda qua Praticamente vanno sinistra nell'altare Eh beh, meno male Dai, prendi l'orecchia, non l'ha fatto nessuno, bravo Oh, grazie Mi chiamo anche che l'uscita è 8B Sì, perché devi scovere che ero il fotografo Quindi lei è arrivata a fare di destra quello Quindi lei è arrivata a fare di destra quello